Io ti consacro. Prescelto da Dio. L'ho visto con i miei occhi sollevare un masso grande quanto un ue. Per salvare il suo popolo. Il mio nome è Sansone. Quello è il potere. Tu dammi Sansone e il trono sarà nostro. Samson, la vera storia di Sansone. Martediale 21, sul 20. La vera storia mi deve mantenere una colonna la nuova tutta.